Ma siamo sicuri che non è uno scherzo? È morto davvero? Chi vuole? Chi sia morto per finta? Da lui questo ed altro Neanche una lacrimina? Me le ha già fatte piangere tutte E poi si piange quando muore qualcuno Ma non è morto nessuno Cos'era? Niente Non era niente Vieni, mamma Oddio Un granché non è mai stato Però a me mi piaceva Anche a me E a me no Ma poi è proprio obbligatorio essere qualcuno Bello quello stronzo del figliolo E quella stronza Porca puttana Come vorrei che venisse fuori un funerarone Da fargli impigliare un colpo a tutti e due a quelli E migliaia di persone E tutti a piangere E corone, telegrammi Libaldi, balziere Puttane Militari Perchè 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 I righi Ma che è successo? Ma il boss non era morto Quello è come i gatti, a sette vite E quell'altro? Com'è finito là dentro? Era un traditore Abbiamo dovuto eliminarlo Abbiamo dovuto eliminarlo Abbiamo dovuto eliminarlo Abbiamo dovuto eliminarlo